Benvenuti nel mio canale di inglese. Mi chiamo James White e adesso vediamo questa parola. No, in tutti i contesti. Partiamo. Cari amici, vi verrà un formato audio, almeno così facciamo qualcosa di diverso e partiamo. Questa parola si legge no. Ovviamente significa no, cioè per negare un qualcosa. Però in base al contesto, all'interno di una frase può avere altri significati. Vediamo quali sono. Nessun, nessuna, niente, vietato e non. Questa parola no deve essere posta soltanto in frasi affermative. Cosa vuol dire? Che il verbo della frase non deve essere negato. Sembra un paradosso, però vabbè. Andiamo avanti. Il video sarà strutturato in quattro parti. Nella prima parte vedremo no che viene seguito da un nome. Poi vedremo no seguito da un verbo. Vedremo poi no in mezzo al verbo e una parola. E infine vediamo espressioni inglesi che contengono la parola no. Partiamo. Capitolo 1. No sostantivo. Quando la parola no viene seguito da un nome al singolare, in italiano si traduce con nessun o nessuna. Vediamo subito tre esempi. No car, no house, no shirt. Rispettivamente, nessuna macchina, nessuna casa, nessuna camicia. Se invece no è seguito da un nome al plurale, no significa niente. Vediamo tre esempi. No cars, no houses, no shirts. Letteralmente, niente macchine, niente case, niente camicie. Se dopo noi ci mettiamo un nome che non è numerabile, quindi che non si può quantificare numericamente con numeri cardinali, può avere la doppia traduzione nessun, nessuna oppure niente. Vediamo tre esempi. No water, no love, no hate. Quindi nessuna acqua o niente acqua, nessun amore, niente amore, nessun odio, niente odio. Vediamo subito un esempio all'interno di una frase. I opened the fridge and I didn't find anything. I mean, no water, no eggs, no cheese. It was just empty. Cioè, ho aperto il frigo e non ho trovato nulla. Intendo, niente acqua, niente uova, niente formaggio. Era semplicemente vuoto. La coppia no sostantivo può essere anche il soggetto della frase. Vediamo subito un esempio. No car drives here on Sundays. Cioè, nessuna macchina viaggia qui la domenica. In inglese si potrebbe dire anche no cars drive here on Sundays. Non esiste la traduzione letterale della seconda frase in italiano, perché in italiano si direbbe semplicemente nessun qualcosa, verbo singolare. In inglese invece abbiamo un doppio gioco. Quindi se utilizziamo un sostantivo singolare, il verbo è singolare. Se usiamo un sostantivo plurale, il verbo è plurale. Ma ogni modo, quando arrivo a tradurre in italiano, mi devo ricordare di prendere la versione singolare. Vediamo subito un altro esempio per rendere chiare le nostre idee. No prayer goes unheard vuol dire nessuna preghiera passa inascoltata. Però si potrebbe dire in inglese no prayers go unheard. Vedete qui? Sostantivo singolare, verbo singolare oppure sostantivo plurale, verbo plurale, stessa traduzione in italiano. In inglese è possibile aggiungere aggettivi per descrivere al meglio il nome, però l'ordine è la seguente. No, aggettivo, nome. In italiano si direbbe nessun nome aggettivo oppure niente nome aggettivo. Vediamo subito tre esempi. No fast car, cioè nessuna macchina veloce. No big house, cioè nessuna casa grande. No small shirt, ovvero nessuna camicia piccola.
Ora, se volessi dire, per esempio, nessun mio, nessuno dei tuoi, nessuna di queste, cioè per aggettivo intendo possessivo, dimostrativo, non si userebbe più no, ma la parola none. Ma la parola none lo voglio spiegare in un altro video, altrimenti sarebbe una cosa troppo lunga. Andiamo avanti. Capitolo 2. No, verbo. Se dopo la parola no ci troviamo un verbo al participio presente o al gerundio, no viene tradotto in italiano con vietato. Vediamo degli esempi. No smoking, no drinking, no stealing. Cioè, vietato fumare, vietato bere, vietato rubare. Tutto qui. Capitolo 3. Verbo, no, parola. Se la parola no si trova in mezzo a un verbo e una parola, allora no in italiano si traduce con non. Adesso vediamo 6 esempi, almeno così capiamo la logica. Supponiamo che devo tradurre in inglese la frase non ho una casa. Normalmente si direbbe I don't have a house. Però guardate qui, si può dire anche così. I have no house. Vedete? Verbo affermativo. Poi ci metto no e poi la parola in questione house. Mi raccomando, non si usano gli articoli quando vogliamo usare no. Vediamo un altro esempio. Non voglio un panino. Normalmente si direbbe I don't want a burger. Oppure si può dire I want no burger. Stessa struttura, verbo want, parola no, e infine la parola burger. Terzo esempio. Lei non ha bevuto l'acqua. Si dice she didn't drink water. Oppure si può dire she drank no water. Vedete? Drank è la forma affermativa del verbo drink in forma passata. Poi no e direttamente water. Un altro esempio. Non ho tempo. Si può dire I don't have time oppure I have no time. Non guida velocemente. He doesn't drive fast oppure he drives no fast. Ultimo esempio. Lei non è speciale. She isn't special oppure she's no special. Tutto qui. Capitolo 4. Espressioni inglesi che contengono la parola no. Ve ne presento 40. Ora, per farla breve, vi dirò l'espressione, come si dice in italiano, e un esempio. Partiamo. Number 1. Be no fool. Non essere sciocchi o non essere scemi. Esempio. She won't believe I did it. She's no fool. Cioè, lei non crederà che io l'ho fatto. Lei non è scema. Number 2. Be no joke. Non essere uno scherzo. Esempio. It's no joke when you get fired. Cioè, non è uno scherzo quando vieni licenziato. Number 3. Be no mean something. Non essere un qualcosa mediocre. Esempio. He was no mean singer. Cioè, lui non era un cantante mediocre. Number 4. Be no object. Letteralmente, non essere un oggetto. Ma può essere usato anche per dire non essere un problema. Esempio. If money were no object, I would buy a Ferrari. Cioè, se i soldi non fossero un problema, comprerei una Ferrari. Number 5. Be no stranger to something. Non essere estraneo a qualcosa. Esempio. I'm no stranger to hard work. Cioè, non sono estraneo al duro lavoro. Number 6.
be no use, cioè non servire a niente oppure essere inutile. Esempio: she tried to stop me, but it was no use. Cioè, lei ha provato a fermarmi, ma non è servito a niente, oppure, ma è stato inutile. Number 7. In no time. In un attimo. Esempio: I'll be there in no time. Cioè, sarò lì in un attimo. Number 8. In no uncertain terms. Senza usando mezzi termini, oppure senza usare mezzi termini. Esempio: he was told in no uncertain terms that he had to go. Cioè, gli è stato detto, senza usando mezzi termini, che se ne deve andare. Number 9. No something to speak of. Non qualcosa di cui parlare. Esempio: there are no problems to speak of. Cioè, non ci sono problemi di cui parlare. Number 10. No big deal. Non un grosso problema, oppure niente di che. Esempio: I got you a cappuccino instead of an espresso. It's no big deal. Cioè, ti ho preso un cappuccino invece di un espresso. Non è un grosso problema. Number 11. No buts. Senza se, senza ma. Esempio: we're leaving now. No buts. Cioè, ce ne andiamo adesso. Senza se, senza ma. Number 12. No comment. No comment. Esempio: did you do it? No comment. L'hai fatto? No comment. Number 13. No disrespect to someone. Senza mancare di rispetto a qualcuno. Esempio: no disrespect to you, but you need more training. Cioè, senza mancarti di rispetto, ma hai bisogno di più allenamento. Number 14. No doubt. Senza dubbio. Esempio: they want more money, no doubt. Cioè, vogliono più soldi, senza dubbio. Number 15. No end of something. Una marea di qualcosa. Esempio: when you're famous, there are no end of haters. Cioè, quando sei famoso, ci sono una marea di haters. Number 16. No fear. Queste due traduzioni. La prima: nessuna paura o niente paura. Esempio: no fear, there's nothing to worry about. Cioè, niente paura, non c'è niente da preoccupare. Seconda traduzione: neanche per sogno. Esempio: do you want to go? No fear. Cioè, vuoi andare? Neanche per sogno. Quindi bisogna stare attenti al contesto. Number 17. No go. Non accettabile oppure non consentito. Esempio: hats are no go in churches. Cioè, i cappelli non sono consentiti nelle chiese. Number 18. No hard feelings. Nessun rancore oppure non rancore. Esempio: I hope there are no hard feelings between them. Cioè, spero che non ci sia rancore tra di loro. Number 19. No harm, no foul. In italiano questa espressione si può tradurre con: non è successo nulla, tutto è bene quel che finisce bene, oppure che vuoi che sia. Più che altro usiamo questa espressione in inglese quando è successo un qualcosa di male,
Però i danni non ce ne sono. Vediamo un esempio. I got you the wrong coffee. No harm, no foul. Cioè, ti ho portato il caffè sbagliato. Che vuoi che sia, non è successo nulla. Tutto è bene quel che finisce bene. Number 20. No holds barred. Senza limiti. Esempio. I really enjoy comedy with no holds barred. Cioè, mi piace molto la comicità senza limiti. Number 21. No kidding. Oppure, I kid you not. Non sto scherzando. Questo lo utilizziamo solo all'inizio della frase. Esempio. No kidding. My wife gave birth to triplets. Oppure, I kid you not. My wife gave birth to triplets. Cioè, non sto scherzando. La mia moglie ha partorito 3 figli. Number 22. No laughing matter. Non niente da ridere. Esempio. Having cancer is no laughing matter. Cioè, avere il cancro non è da ridere. Number 23. No less than. Non meno di. Esempio. There were no less than 500 people. Cioè, c'erano non meno di 500 persone. Invece, no less, se è preceduta da una virgola ed è seguito da un punto, quindi conclude la frase, in italiano si traduce con non di meno, specialmente quando siamo sorpresi di un qualcosa. Esempio. He cooked a meal, no less. Cioè, ha cucinato un pasto, non di meno. Number 24. No longer. Non più. Esempio. The house is no longer mine. Cioè, la casa non è più mia. Number 25. No matter. Non importa. Questo spesso è seguito da what, when, where, which, why, eccetera, proprio per dire non importa cosa, dove, come, perché, eccetera, eccetera. Esempio. No matter how hard it is, you should try. Cioè, non importa quanto difficile sia, dovresti provare. Number 26. No news is good news. Nessuna notizia è buona notizia. Praticamente vuol dire che se noi non sentiamo un qualcosa, significa che è andato tutto bene. Esempio. The doctors didn't call me back. I guess no news is good news, right? Cioè, i dottori non mi hanno richiamato. Suppongo che nessuna notizia sia una buona notizia, giusto? Number 27. No prizes for guessing something. Cioè, non è così difficile indovinare qualcosa. Esempio. No prizes for guessing what happened. Cioè, non è così difficile indovinare cosa sia successo. Number 28. No problem. Nessun problema. Esempio. Can you do it? No problem. Cioè, lo puoi fare? Nessun problema. Number 29. No room for someone, something. Non c'è posto o spazio per qualcuno, qualcosa. Esempio. In my house, there's no room for foolishness. Cioè, a casa mia non c'è posto per la stupidità. Number 30. No shit. Ma va? Esempio. I thought it was easy. No shit. Cioè, pensavo che fosse facile. Ma va? Number 31. No sooner than. Non appena. Ora, questa è una congiunzione correlativa che non è così usato in inglese. Vi lascio, diciamo, queste scritte, almeno se volete imparare, avete le basi per farlo.
però lo spiegherò più nel dettaglio in un altro video. Vediamo l'esempio. No sooner had I quit my job than the new one came along. Cioè, non appena ho lasciato il mio lavoro, è arrivato quello nuovo. Number 32. No sooner said than done. Detto fatto. Esempio. Tell her we need more ice. No sooner said than done. Cioè, di a lei che abbiamo bisogno di più ghiaccio. Detto fatto. Number 33. No such luck. Non così fortunato. Oppure non avere fortuna. Esempio. We hoped for the best, but no such luck. We were fired anyway. Cioè, abbiamo sperato per il meglio, ma non abbiamo avuto fortuna. Siamo stati licenziati lo stesso. Number 34. No sweat. Nessun problema. Specialmente quando qualcosa è facilissimo da risolvere. Esempio. Can you fix it? No sweat. Lo puoi aggiustare? Nessun problema. Number 35. No thanks to someone. Non grazie a qualcuno. Esempio. We've won, but no thanks to you. Cioè, abbiamo vinto, ma non grazie a te. Number 36. No two ways about it. Non ombra di dubbio. Esempio. If it weren't for him, I would be dead. There's no two ways about it. Cioè, se non fosse per lui, sarei morto. Non c'è ombra di dubbio. Number 37. No way. Questo ha tre usi. Il primo modo, in maniera letterale, nessuna maniera, nessun modo, nessuna via. Esempio. There's no way he can do it. Cioè, non c'è modo che lo possa fare. Il secondo modo è non ci credo. Quindi, sorpresa. Esempio. I won the race. No way. Ho vinto la gara. Non ci credo. Ultimo uso. Lo usiamo per dire neanche per sogno oppure neanche per idea. Esempio. Do you want to do it? No way. Lo vuoi fare? Neanche per sogno. Number 38. No wonder. Non c'è da stupirsi, oppure non mi stupisco, o non c'è da meravigliarsi, oppure non mi meraviglio. Questa è un'espressione che parte la frase. Esempio. No wonder he was happy. He just received his check. Cioè, non c'è da stupirsi che è felice. Ha appena ricevuto la sua paga. Number 39. Someone be no good. Qualcuno non essere buono. Inteso buono dal punto di vista morale. Esempio. Don't be friends with him. He's no good. Cioè, non essere amico con lui. Non è buono. Number 40. To no avail. Inutilmente oppure per nulla. Esempio. He tried to stop me, but to no avail. Cioè, lui ha provato a fermarmi, ma inutilmente. Con questo finisce il video, mi chiamo James White, se vi è piaciuto mettete il mi piace, condividete, lasciate un commento se volete e ci vediamo alla prossima, see ya!